Questi tarocchi intrecciano la forza del divino femminile alla saggezza della natura, suggellando un legame antico quanto il mondo. Il mazzo esalta l'intuizione e la nostra radicata connessione con la Terra, una celebrazione magica del pianeta che abitiamo e in cui prosperiamo. Splendidamente disegnati da Tarn Ellis, ecco a voi gli Earth Woman Tarot. Ciao a tutti amiche e amici di YouTube, io sono Angela e questa è la Taroteca di Exoteric World. È con questo nome che mi trovate sui social. Ci tengo a dirvi che subito dopo l'analisi degli arcani maggiori ci sarà uno slideshow in cui li mostrerò tutti e 22 a tutto schermo, in modo da darvi l'opportunità di apprezzarli ulteriormente. Prima della fine della puntata troverete una schermata per vedere gli altri episodi che compongono questa serie. Se il video vi sarà piaciuto e vorrete sostenere il mio lavoro, potete farlo iscrivendovi o abbonandovi al canale. Fin da ora vi ringrazio se l'avete già fatto o se considerate farlo. Adesso cambiamo inquadratura ed entriamo nel vivo della puntata. Venite con me. Ciao a tutti e benvenuti. Oggi vi porto in un viaggio dentro un mazzo che parla di radici in natura e femminile sacro. Vi presento l'Earth Woman Tarot, un meraviglioso mazzo di tarocchi creato da Tarn Ellis, edito dallo Scarabeo e stampato nel gennaio 2024. Ve lo mostrerò in tutta la sua bellezza e soprattutto dicendovi che è sì uno strumento divinatorio, ma un percorso di riconnessione con la terra, con il proprio corpo e con quella parte intuitiva che spesso lasciamo in silenzio. Vi mostro la scatola, qui troviamo questa bellissima figura, la ritroviamo anche dietro, un po' meno definita, quindi anche un po' più chiara. Ecco, così lo potete guardare. È molto facile da aprire, quindi andiamo ad aprire la nostra scatola e quindi si può ben vedere che la confezione è curata nei dettagli e dentro troviamo il nostro libretto e il mazzo. Il mazzo è composto da 78 carte, 22 arcani maggiori e 56 minori. Ci sono in più 2 carte, quindi una carta iniziale che fa un po' da copertina al mazzo e poi l'ultima finale con i riferimenti per seguire lo scarabeo, ovviamente su Instagram e anche su Facebook, su tutti i social. Allora, per darvi un'idea della grandezza, vi posso dire che le carte misurano ognuna 7 cm per 12 cm e lo spessore totale di tutto il mazzo è di circa 3,5 cm. Il cartoncino è abbastanza spesso. La stampa è, come potete vedere, opaca, quindi la sensazione è abbastanza piacevole al tatto, solida ma abbastanza flessibile. Il libretto è in più lingue, inglese, italiano, spagnolo e portoghese, offre spiegazioni utili soprattutto per chi inizia, ma lo vedremo meglio più tardi. Il retro del mazzo, eccoci, tenevo a mostrarvelo. Come vedete c'è questa figura simmetrica, specchiata, in alto e in basso, seduta a gambe incrociate, circondata da queste stelle, questi motivi fluidi che ricordano l'energia che scorre. I toni sono caldi,
tra il marrone molto scuro, marrone più chiaro, color carne, e creano un'atmosfera accogliente e terrena, perfettamente in linea proprio con il tema del mazzo. Sul fronte, quindi davanti, troviamo l'illustrazione a tutta carta, ci sono delle linee che fanno da cornice, sono tutte diverse per ogni carta, e in alto troviamo per gli arcani maggiori un rettangolino con il numero, e in basso un altro rettangolo dove troviamo il nome della carta. Invece per gli arcani minori troviamo solo in basso il rettangolino con il numero, appunto, e il nome del seme corrispondente. Diciamo che già si può notare effettivamente lo stile, che è immediatamente riconoscibile, figure femminili senza volto, immerse in paesaggi naturali, cosmici o simbolici. E adesso partiamo subito a conoscerlo meglio, questo splendido mazzo, e iniziamo proprio con gli arcani maggiori. Eccoci di fronte agli arcani maggiori. Qui troviamo i grandi archetipi, ognuno reinterpretato con un linguaggio visivo che unisce mito, natura e spiritualità. Quindi i nostri 22 arcani maggiori troviamo il matto, il mago, l'alta sacerdotessa o la papessa, l'imperatrice, l'imperatore, il chierofante o il papa, gli amanti, il carro, la forza, l'eremita, la ruota della fortuna, la giustizia, l'appeso, la morte, la temperanza, il diavolo, la torre, la stella, la luna, il sole, il giudizio e il mondo. Qual è il tema del mazzo? L'Earth Woman Tarot celebra il femminile e la natura. È un mazzo che unisce la spiritualità del divino femminile con la saggezza, appunto, di madre natura. E Tarn Ellis racconta, lo trovate nel libretto, di aver trovato nella natura pace, guida e spazio per conoscersi, e questo mazzo nasce proprio da quella connessione profonda. Le figure sono principalmente donne di etnie diverse, senza volto, una scelta simbolica che permette a chi guarda di riconoscersi nelle immagini, senza essere influenzato da espressioni predefinite. Il messaggio è chiaro: ogni donna è tutte le donne e ogni carta è uno specchio. Il mazzo si ispira alla tradizione Waite-Smith, quindi chi conosce i tarocchi ritroverà simboli familiari, ma reinterpretati in chiave naturale, inclusiva e contemporanea. Vi parlo in breve di alcune carte, ad esempio il mago, ve lo mostro, eccolo qui. Appare seduta questa donna a gambe incrociate mentre canalizza un flusso di energia, e che poi forma, ecco, qui troviamo il simbolo dell'infinito nel cielo stellato. Molto molto bella, a me piace molto questa carta. Poi ad esempio il carro, eccolo qui, mostra una figura guidata, insomma, da due cavalli, uno bianco e uno nero. Sotto qui ci sono le lune, come vedete, molto, molto affascinante, molto bella. Ovviamente anche questa rispecchia la tradizione Waite-Smith, ovviamente con un'interpretazione abbastanza affascinante. La morte mi ha colpita molto. Eccola qui. Mi ha colpita molto perché viene rappresentata come un seme che diventa albero, e quindi un'immagine di trasformazione e di rinascita. Si può dire che l'energia del mazzo ruota attorno alla ciclicità, alla nascita, alla crescita e alla trasformazione, e come vedremo per tutto il mazzo ogni carta diventa un varco, un luogo in cui ritrovare forza e ascolto. Ora lasciamo le grandi verità per immergerci nel mondo
dell'emozione, quello delle coppe, ma prima godiamoci gli arcani maggiori con lo slideshow. Eccoci di fronte alle coppe, seme legato all'elemento acqua che, ritroviamo in quasi tutte, le carte rappresentato, ed è il seme delle emozioni e della nostra interiorità, dei sentimenti, dei legami profondi. Vediamo le 10 carte numerali e poi le 4 carte di corte: Fante, Cavaliere, Regina e Re. Ovviamente, abbiamo notato che è principalmente al femminile, diciamo tranne qualche carta dove, è chiaro che, ci sia la figura, femminile dominante come, qui in il Re. Queste immagini raccontano, sensibilità, connessione, intimità, sia le posture, i colori, gli elementi naturali, parlano più dei volti che appunto non ci sono, proprio perché l'emozione è affidata al gesto, alla presenza e non all'espressione. Riguardo l'aspetto artistico, Tarn-Ellis lavora con figure senza volto per permettere a chi guarda di riconoscersi nelle immagini. La sua arte unisce eleganza, intensità, i colori sono, vivaci, caldi, le linee sono morbide e c'è un forte legame con la natura che si avverte in ogni singola carta e quindi, queste carte sembrano proprio sospese tra mito e, contemporaneità. E adesso lasciamo il mondo delle emozioni e passiamo a quello della materia, i denari. Eccoci di fronte ai denari, l'elemento terra e quindi, carte che ci parlano di abbondanza, di sicurezza, di materialità. Appunto questo gruppo esplora tutto il mondo materiale, il lavoro, la stabilità, la concretezza. Vediamo le nostre 10 carte numerali e le 4 carte, di corte. Come dicevo le carte, richiamano, fortemente la tradizione Waite-Smith, ma con un tocco più personale, naturale e radicato. Piante, animali, paesaggi che sostituiscono, gli ambienti un po' tra virgolette "più urbani" di quello classico. Vi mostro giusto qualche carta per darvi un esempio di come la tradizione viene, rispettata,
abbastanza fedelmente, ovviamente in una chiave interpretativa diversa. Qui abbiamo il 4 di denari, poi troviamo il 6, ecco, poi qui vi mostro il 9, anche il 10, l'interpretazione è diversa ma il significato richiama perfettamente quello classico. Qualcosina di diverso magari lo troviamo nell'8 di denari, dove c'è questa ragazza che effettivamente sta dipingendo i pentacoli, anziché come quest'uomo lavorare proprio di martello e scalpello. Poi qualcosa di diverso lo troviamo con il 5 di denari, qui troviamo questo paesaggio freddo e innevato, invece qui in questo caso si vede della pioggia che cade. E poi quello che a me piace molto è proprio il 7 di denari, l'idea dell'attesa, però l'attesa comunque positiva, costruttiva, perché in questo 7 di denari abbiamo questa fanciulla che sta annaffiando questo vaso dove c'è l'albero di limoni che devono ancora maturare, quindi si deve ancora aspettare prima di raccogliere i frutti. Abbiamo visto questo splendido seme e adesso dalla concretezza dei denari passiamo al seme dei bastoni. Eccoci di fronte ai bastoni, elemento fuoco, quindi movimento e passione. Le carte dei bastoni mostrano azione, intraprendenza, creatività che prende forma e come vedete le atmosfere diventano più calde e l'energia è più dinamica, quindi colori caldi, posture più aperte, elementi naturali che suggeriscono crescita e slancio. Ma a cosa serve e come usarlo questo mazzo? Questo mazzo si presta benissimo a diversi tipi di utilizzo, letture intuitive, meditazioni, lavoro sul femminile, connessione con la natura e ovviamente le classiche letture tradizionali dei tarocchi. Vi mostro il libretto. Allora, troviamo la parte in italiano, ve la mostro, che la troviamo qui a pagina 69 dove c'è un'introduzione, poi le letture. Qui per gli arcani maggiori ovviamente troviamo 4, massimo 5 righe dove c'è un sunto in pratica sul significato di ogni carta e una interpretazione, consiglio su come leggere le carte. Tutto abbastanza breve, ovviamente, troviamo 2 metodi di lettura, in realtà sono 3 e vi consiglio di andare a vedere la parte in inglese che è molto più esaustiva, dove sia nell'introduzione sia nelle varie spiegazioni e appunto vi dicevo troviamo 3 metodi di lettura proposti. La carta singola che è perfetta per una risposta diretta, poi troviamo la stesa a 3 carte, abbondanza, ombra, farfalla, per capire come si sta e quale trasformazione è in arrivo. E poi troviamo questa bellissima stesa a 5 carte posizionate a fiore, infatti si chiama la stesa del fiore, per fare chiarezza su una situazione più ampia e diciamo che il mazzo è abbastanza intuitivo e lo si può usare liberamente, pescare quante carte si vuole, interpretare le immagini a proprio gusto, a proprio modo. E infatti poi se volete nella parte finale ci sono anche delle righe
le pagine vuote da poter scrivere degli appunti e delle note. E adesso proseguiamo e andiamo a concludere con l'ultimo seme dove il pensiero prende forma, le spade. Eccoci di fronte alle spade, l'elemento dell'aria legato al pensiero, alle decisioni e ahimè ai conflitti interiori. Vediamo le nostre 10 carte numerali e le 4 carte di corte. Anche qui l'assenza del volto permette di concentrarsi sul gesto, sulla tensione, sul movimento. È un modo più morbido e introspettivo di leggere questo seme abbastanza difficile e complesso, appunto, le spade. Il vero potere di questo mazzo sta nella sua capacità di unire il simbolismo classico e la sensibilità contemporanea, offrendo letture profonde ma accessibili, e secondo me già osservando ogni singola carta sono fortemente intuitive. Per le considerazioni finali, l'Earth Woman Tarot è un mazzo che accoglie, che radica e guida. Ogni carta è una chiave per entrare in contatto con la propria energia femminile, con la natura e con la propria intuizione. Sembra essere un mazzo principalmente adatto solo alle donne, ma non è assolutamente così. È un mazzo aperto a tutti. E poi anche, direi soprattutto a chi vuole scoprire la propria parte sensibile, la propria energia femminile e creativa. Lo consiglio a tutti, sia a chi è agli inizi per imparare, sia a chi cerca qualcosa di speciale, di particolare da aggiungere alla propria connessione e soprattutto per un percorso molto personale, molto intuitivo, introspettivo, quindi di crescita e di evoluzione. Ma comunque usate pure tutti i metodi che conoscete per tutti i tipi di interrogativi. All'inizio vi suggerisco di utilizzare pochissime carte, stese molto semplici, per entrare maggiormente in connessione e in sintonia con il mazzo. Si conclude qui questa puntata della Taroteca, vi ringrazio per essere stati con me, scrivetemi nei commenti cosa ne pensate di questo mazzo, magari se c'è qualche carta che vi ha colpito, quale seme vi piace di più. E se volete potete vedere tanti altri video sul mio canale e seguirmi su Instagram e TikTok. Vi aspetto al prossimo video. Ciao a tutti!